1, 2, 1, 2, 3, 4 Coraggio, sveglia, vai facciata Coraggio, così Così va bene, dateci dentro Broadway, eh? Quando fai la java, le samedi a Broadway Sì come un meudon On s'effondre, on y va, pas besoin de Beaujolais Quando on ha du bourbon C'est peut-être pas le vrai de vrai La java de Broadway Oui, mais c'est elle qui plaît Tu hai una pepita d'or in gola, Paul Abelier Una pepita d'oro ancora molto grezza Che ne diresti di studiare canto a Parigi? A Parigi? Da dieci anni presento allievi al concorso di Radio France Ho sempre fallito, ma con te e Gabriele Gabriele, vieni, vieni Se siete d'accordo con te e Gabriele potremo farcela Il concorso è fra tre mesi dopo lo spettacolo Tre mesi? Lo so, è molto vicino, ma puoi farcela L'importante è non perdere tempo Tu hai un dono, Paul Abelier E se mi prendono? Dovrai andare a Parigi Entrerai nel coro dell'Opera Avrai i migliori maestri di canto del paese Frequenterai sempre il liceo, naturalmente, ma... Allora, che cosa ne dici? È un bel sogno, no? No Riflettici su Polà Il concorso è successo Il concorso è successo Per fare Il concorso è successo Sparare